Sotto il lago di Nikos Ligeros C'è un passaggio Non potevo immaginarmelo Ponte d'immersione Chi altro l'avrebbe pensato? È l'accesso all'isola Solo da qui passiamo sotto il lago La profondità acquista un altro significato All'inizio anime nude, povere E alla fine umane Ero in ansia per la borsa senza motivo Non sapevi Adesso lo so Comunque non ti sei tirata indietro Con te però Eppure hai chiesto Che cosa? Sui concetti profondi Non mi aspettavo fossero così utili E anche dopo? Benché vada ci sono i favori Basta che li chiediamo Visto che l'hai detto Non mi dire che ci hai pensato Eppure Maestro!